La sentenza del Consiglio di Stato dà di fatto ragione alla linea del Veneto. È illegittimo il rinnovo delle concessioni demaniali di un anno agli stabilimenti balneari, inserita nel pacchetto mille proroghe. Il presidente di Union Mare Veneto, Alessandro Berton, spiega. Ci troviamo costretti ad affrontare un impasse data dal fatto che la politica non è in grado di produrre una soluzione legislativa, è alquanto evidente. Questo dimostra che l'atteggiamento di serietà e responsabilità con cui il comparto turistico balneare del Veneto sin dal principio aveva affrontato il tema era l'atteggiamento corretto. Union Mare Veneto non si è mai sottratta alla necessità di un confronto e soprattutto alla necessità di avviare una grande riforma organica del nostro comparto, fissando però dei punti fermi. I gestori della costa veneziana e veneta possono quindi dichiararsi soddisfatti. L'obiettivo è chiaro. La riassegnazione delle concessioni demaniali nei confronti dei tanti operatori che sin qui hanno operato bene e hanno gestito in maniera premurosa ed attenta un bene pubblico, investendo, riqualificando, creando ricchezza, creando occupazione. Il Veneto propone anche al governo nazionale un modello legislativo da seguire e in vista dell'avvio della nuova stagione estiva il conto alla rovescia è partito. Chiediamo con forza alla politica nazionale di seguire l'esempio del Veneto, di seguire la traccia della legge 33, di farla diventare uno strumento di caratura nazionale per mettere in condizione tutte le imprese balneari di potersi preparare al meglio, di affrontare i futuri percorsi di evidenza pubblica e ottenere la riassegnazione delle concessioni demaniali.